Sono venuti qua di notte, hanno tagliato il pezzo di ondulato, sono venuti dentro e hanno preso un piccolo incasso che c'era in cassa, poche monete, hanno aperto il frigo delle birre, hanno rubato delle birre, hanno preso 2 angurie e niente, sono andati via. È successo che è successo 2 volte, cioè un venerdì, sabato, domenica, poi il venerdì, sabato, domenica. Il problema è che non è neanche per quello che hanno rubato, è che sistemare il danno che hanno fatto, i danni che hanno fatto, ci vuole tempo e tempo ne abbiamo gran poco. 2 furti, uno dietro l'altro. Davide Michelotto in tanti anni non si ricorda un'estate così. La storica Anguriara di Porta Savonarola è un punto di riferimento per i padovani da giugno a settembre, un chiosco amato per le sue angurie che danno refrigerio nelle calde sere estive. Eppure qualche vandalo per ben 2 volte ha preso di mira l'attività, tagliando il telone per araffare monete e bibite, insomma più danni che altro, e così Davide insieme al figlio Edoardo fanno i turni e dormono all'interno del chiosco. Io devo dormirci dentro adesso perché giustamente non posso più fidarmi di lasciare incustodita l'Anguriara. Fino a 20 anni fa dormivamo dentro, poi abbiamo detto va bene, non è mai più successo niente, andiamo a casa. Invece adesso dobbiamo ritornare a dormirci dentro fino a una certa ora, fare le ronde. C'è la difficoltà perché la mattina noi andiamo a caricare abbastanza presto, alle 5 di mattina, e ci sono molte volte in cui ci capita anche di non dormire proprio perché stacchiamo il turno, facciamo sorveglianza e partiamo subito la mattina. L'Anguriara si trova a Porta Savonarola dal 1972, aperta da Giovanni Bernardini, che ancora aiuta nella sua attività il genero e il nipote. In passato anche lui erano capitati furti clamorosi. A me è successo di peggio perché Tanti anni fa. sì, penso che sia passati 40 anni che hanno svuotato una botta di angurie. Un'estate di vigilanze notturne per tutta la famiglia, ma almeno dopo le altalene del clima la stagione delle angurie è partita regalando una buona qualità.